Ciao a tutti belli di casa, andiamo stretti perché c'è poco da parlare. Vi spiegherò come si fa il lievito madre, come lo può fare anche un bambino di 10 anni. Con questo video io vado ad asfaltare tutti gli pseudo chef e chef della TV e del web che vi mettono questa preparazione come se fosse la cosa più difficile del mondo, tanto che alla fine la gente ci rinuncia e dice lascia perdere, non è per me. Perché primo rinfresco, doppio rinfresco, con la farina, proteina 13,5, con gli enzimi, con l'acqua depurata, con la stanza che deve avere la temperatura tra i 19 e i 22 gradi, tutte ste cazzate noi non le utilizziamo, come non utilizziamo neanche la bilancia. Vi faccio vedere come ottenere il lievito madre con una lavorazione super breve, anche se le tempistiche per forza sono lunghe per fare questa cosa qui. Andiamo e facciamo il lievito madre che anche i bambini di 10 anni possono fare. Andiamo! Iniziamo con un cucchiaio di farina e mezzo. L'acqua, quanti? 2 cucchiai di acqua, niente più. Quindi calcoliamo bene, senza grammature, senza niente, tranquilli, così. Mescoliamo tutto quanto. Adesso altri 2 cucchiai di farina. È molto semplice, ragazzi, questo metodo. 2 cucchiai di farina pieni, quindi il primo l'ho messo un po' a metà, quindi senza, vedete, io lo faccio senza bilancia. Mettiamo dentro, mescoliamo fino a quando vedete che diventa un impasto duro da girare, e allora lì si mette sul bancone e si fa con le mani. Impastiamo bene con le mani, così. Ecco che ci siamo, eccolo qua, vedete? Panetto bello liscio, così. Adesso questo si mette dentro un barattolino, così, si copre con carta velina, carta pellicola, fate un po' voi, così lo coprite, sopra niente garze, niente di niente, sopra fate dei buchini, così, e lo lasciate a riposare tutta la notte, in totale libertà, ok? Allora eccoci qui, sono passate 24 ore e adesso andiamo a scoprire. Ovviamente ragazzi, in 24 ore non è che nasce e cresce niente. Adesso lo andiamo a togliere da qui, lo togliamo, sblam, così. E che cosa facciamo? Ci mettiamo questa volta solo un cucchiaio di acqua, così, e iniziamo a girare. Si gira, vedete, l'acqua si è incorporata con l'impastino è molto più morbido, e quindi adesso andiamo a mettere un cucchiaio pieno di farina. Quindi giriamo e rifacciamo l'impastino come ieri. Quando non si può più girare, lo rigiriamo sulla tavola, andiamo con le manine, ok? Giriamo, impastiamo, e quindi anche qui 10-20 secondi di impastata così, e pam, riabbiamo un altro impastino. Lo rimetto dentro, eccolo qua, tutto dentro così. Riutilizzo la stessa pellicola bucherellata che abbiamo usato il giorno prima, ecco qui, e aspettiamo altre 24 ore, non 48, tranquilli, solo 24. La cosa davvero importante è che quando dico un cucchiaio pieno, deve essere un bel cucchiaio di farina con la montagnola sopra. Pieno, mi raccomando, non fate il cucchiaio raso come se state a mettere zucchero, no, pieno di farina. Buongiorno amori miei, terzo giorno. E ho notato che già sta partendo, guardate dove è arrivato. Oggi un cucchiaino di acqua, un cucchiaio pieno di farina. Adesso un cucchiaio di acqua, ho detto, quindi andiamo con un cucchiaio di acqua, così, e iniziamo a sciogliere tutto quanto insieme fino a che l'acqua non sparisce. Un cucchiaio pieno, questo è molto importante, di farina, vedete? Così pieno, ok? Lo mettiamo dentro e lo giriamo fino poi a incorporare tutta la farina fino all'ultimo granello insieme a questo impasto molto morbido, così,
così, e insomma abbiamo riottenuto la nostra pallina, ok? Deve essere una pallina morbida, non deve essere dura, deve essere molto soffice. E dunque rieccoci qui, sistemiamo un po' la pallina e splam, la mettiamo dentro, la adagiamo dentro, solito foglio di pellicola bucherellata, e questo adesso ci rivediamo ancora domani per un altro rinfresco. Allora ragazzi, buongiorno, sono passate 20 ore, il giorno dopo, guardate come sta, cresciuto benissimo. Sapete che c'è? Io oggi non lo tocco, quindi un giorno non lo tocco e lo ritocco domani con un cucchiaio di acqua e 2 di farina domani. Sì, vediamo se cresce ancora di più. Guardate che bello che sta avvenendo, senza sbattimenti, senza cronometrare nulla, senza addizionare o sottrarre, la semplicità della cucina, ragazzi. Buongiorno, un altro giorno è passato e lui sta crescendo alla grandissima da solo così. Adesso l'ho mosso un po', si è sgonfiato. Sentite dal profumo come acidognolo, ma è quello che a noi ci serve. Andiamo a rinfrescarlo perché ha bisogno d'affetto. Allora, ecco la nostra classica ciotola, prendiamo, guardate all'interno come si forma, vedete, come una ragnatela, è bellissimo. Quindi prendiamo tutto il nostro semilievito, perché ovviamente non è ancora pronto, così, un cucchiaio d'acqua, eccolo qua. Adesso lo andiamo a mescolare insieme a tutto il resto finché non è sparita l'acqua. Andiamo con 2 cucchiai di farina e quindi 1 pieno e 2 pieno, così mescoliamo fino a quando è possibile col cucchiaio, dopodiché passiamo sul tavolo. L'impasto è più durino, già abbiamo finito anche oggi, questo qui è più duro e quindi 24 ore di riposo come sempre dentro al barattolo pulito, mi raccomando il barattolo lavatelo sempre. E dunque eccoci qui, lavato, questo qui ci ho fatto la croce come diciamo benaugurante, un buon augurio, lo mettiamo dentro così e lo copriamo con la pellicola. Questa volta l'impasto è un po' più duro, quindi diamo anziché 24 ore ne diamo 48 di tempo, mi raccomando, così, e ciao belli. Amici, buongiorno, eccolo qui, vedete com'è cresciuto bene, guardate qui che meraviglia. Oggi un cucchiaio di acqua e un cucchiaio di farina, spettacolo. Allora, l'impasto è molto tenace, no? È più duro di quegli altri, quindi si prende benissimo così, vedete, è cresciuto ma è duretto perché abbiamo fatto una dose in più di farina l'altra volta e in meno di acqua. Questa volta facciamo pari, quindi mettiamo un cucchiaio e un goccino, perché il mio cucchiaio è differente da quello delle altre volte, quindi un cucchiaio, un goccino, un cucchiaio, andate tranquilli ragazzi. Utilizzerò la macchina per fare il pane, ma non perché c'è bisogno, è perché oggi non me vado a impastare a mano, quindi si cerca sempre la maniera più pratica, quella che ci aiuta di più. Volete farlo a mano? Fatelo a mano senza nessun problema. Io utilizzo questo. Faccio incorporare l'acqua tranquillamente, nel frattempo mi faccio un caffè perché sono le 9 di mattina e poi dopo, quando come sempre l'acqua è incorporata, andiamo a mettere il cucchiaio di farina dopo. Eccoci qui, 15 minuti passati, io ho fatto colazione. Andiamo a mettere il solito cucchiaio pieno di farina. Stamattina non voglio fare niente e vi faccio vedere il metodo anche ancora più pratico per chi dice ma io non mi voglio sporcare le mani, e allora fai così, aziona la macchina e vattene a vedere un film, ne manco una puntata di una serie TV, 15 minuti, dai. Eccoci qui, l'impastatrice ha fatto tutto da sola, io sono venuto di qua, ha suonato e l'impasto è pronto, eccolo qua. Quindi è anch'esso bello tenace perché comunque abbiamo messo una dose esatta di farina e di acqua. Lo rimettiamo, dopo aver fatto la solita pallina, lo rimettiamo dentro al barattolo, sempre pulito, sempre con la croce. Ragazzi miei, questo qui quando
raddoppierà di volume nel giro di 4 ore e non di 24, allora sarà già pronto per essere utilizzato, ma almeno 8 giorni di rinfreschi iniziali bisogna farli, solo iniziali, sia chiaro questo, eh? Adesso andiamo dentro e ci rivediamo domani. Salutatelo, guardatelo com'è e vediamo domani come sarà. Ciao! Allora eccoci qui, cresciuto come sempre, vedete quando si forma la ragnatela va benissimo, è cresciuto molto molto bene. Oggi andiamo con più acqua e meno farina, quindi 2 cucchiai di acqua direttamente dentro alla ciotolina, ecco qui, 2 cucchiai di acqua e mescoliamo tutto quanto. Adesso quando è tutto bello sciolto, vedete, è tutto bello incorporato, non ci deve essere acqua che va in giro da sola, mettiamo un cucchiaio solo di farina, e neanche pieno stavolta, pensa tu. Un cucchiaio di farina, guardate, non è pieno come gli altri, quindi è un cucchiaio raso. Si mette in frigo per 3 giorni dopo aver fatto incorporare tutta la farina, non deve rimanere farina sciolta in giro, ok? Adesso sta a voi se volete mettere un segno per vedere dove sta, insomma io me lo ricordo e lo vedo se cresce, quindi fate voi. Questo si attappa con il tappo questa volta, proprio con il tappo, e si mette in frigorifero 3 giorni. Per essere più precisi, 2 ore fuori appena fatto e poi lo mettete in frigo e arrivederci. Ciao a tutti belli di casa, oggi è l'ultimo giorno di rinfresco, attenzione, nel senso che da adesso in poi possiamo utilizzarlo, quindi l'ultimo rinfresco, guardate com'è cresciuto bene, vi ricordate l'ultimo video com'era? Ecco, è cresciuto in frigorifero, l'ho lasciato 2 giorni in frigo, è cresciuto in frigo, poi prima di rinfrescarlo lo tirate fuori dal frigorifero, fate prendere la temperatura ambiente e fate quello che sto facendo io adesso. Dopo di questo rinfresco qui si può utilizzare, quindi 24 ore dopo questo rinfresco si può finalmente utilizzare. La lavorazione è breve perché sono pochi secondi, minuti al giorno, ma le tempistiche sono lunghe, quindi sì, ci vogliono 8 giorni, 8 rinfreschi più o meno, poi ve l'ho detto, prendetela nella maniera più semplice possibile, ma poi questo cresce, farina Manitoba, farina 000, utilizzate quello che volete e tanto uscirà fuori. Oggi 2 cucchiai d'acqua, 2 cucchiai di farina, lo metto 24 ore dentro al frigorifero e poi lo posso utilizzare. Fate come volete, 48 ore, 38 ore, dopo di questo voi dovete, questa è una cosa importante, voi dovete assolutamente rinfrescarlo almeno ogni 3 giorni, ok? Almeno ogni 3-4 giorni dovete rinfrescarlo con almeno un cucchiaio d'acqua e un cucchiaio di farina. Poi dipende quanto ne utilizzate, quanto tempo avete per farlo, insomma è una gran cosa, verranno delle pizze e del pane meravigliosamente buono, potete farci anche dei dolci, potete fare tutto quello che volete. Andiamo a fare l'ultimo rinfresco. Il rinfresco lo faccio direttamente dentro al contenitore senza nessunissimo problema, quindi un cucchiaio, 2 cucchiai e come sempre prima l'acqua si fa incorporare così, una volta che è incorporata molto bene andiamo con la farina. Adesso 2 cucchiai di farina, come sempre belli pieni, e andiamo. E adesso diciamo che tra 24 ore si può utilizzare, si chiude ermeticamente, non più con la pellicola, questo è importante, ricordatevelo, ok? Quindi signori miei, eccolo qui, rinfrescato in frigorifero, va subito messo in frigorifero e si aspetta 24 ore, 48 ore, quello il tempo di cui voi avete bisogno prima di utilizzarlo. Credo che sia stato abbastanza semplice. Abbiamo sfatato tanti tabù, abbiamo sfatato l'aria in casa a 19-20 gradi, abbiamo sfatato la farina deve avere la proteina 13.5, tutte queste stronzate, abbiamo sfatato i grammi precisi perché mi raccomando potete, insomma abbiamo sfracellato tutte le stronzate che dicono in TV e io adesso mi prenderò tutti gli insulti del mondo, sto qua apposta per voi. Ciao belli, alla prossima.